Termina in parità la sfida tra Sicula Leonzio e Virtus Francavilla. I biancocelesti di Trocini impattano 1-1 in terra siciliana dopo 90 minuti combattuti e conquistano un punto importante in chiave salvezza. Partono meglio i padroni di casa che al quinto sono già in vantaggio. Lancio dalle retrovie di Sicurella, disimpegno di testa di Tiritiello e sfera sui piedi di Lescano che tutto solo in sacca costa. Siciliani avanti e vicini al raddoppio a 14esimo con il destro da fuori di Sicurella, colpo di Rini di Costa che si rifugia in corner. La Virtus dopo 30 minuti di difficoltà si sveglia con la botta da fuori di Mastropietro e la pronta risposta di Nordi. Al 33esimo arriva il pari del team di Trocini. Cross dalla sinistra di Nunzella, Perez tenta l'acrobazia e palla sui piedi di Albertini che con un preciso diagonale supera Nordi. 1-1 è immediata reazione della Sicula Leonzio con il traversone di Lescano e la conclusione da ottima posizione di Vitale. La palla termina di poco a lato. Al 37esimo sugli sviluppi di un corner il colpo di testa dello stesso Vitale e salta i riflessi del portiere Brindisino. Si va a riposo con il punteggio in parità. Nella ripresa sono sempre i padroni di casa ad essere più pericolosi mentre il Francavilla difende a denti stretti il pari. Al 54esimo il destro di Palermo termina alto sopra la traversa. 7 minuti più tardi la conclusione al giro di Sicurella non trova lo specchio della porta. Al 68esimo il perfetto assist di Parisi non viene sfruttato a dovere da Palermo che da posizione ottimale spara alto. Al 75esimo il Francavilla va vicinissimo al colpaccio. Perez parte in contropiede e serve al centro dell'area. Vázquez la sua conclusione rasoterra termina di un nulla al lato. Nel finale non accade più nulla. Finisce 1-1 al Sicula Trasporti Stadium. Un buon punto per la Virtus Francavilla che domenica prossima al Giovanni Paolo II ospiterà il Potenza.